Vittoria! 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 Non vogliamo questa vittoria! Non vogliamo questa vittoria! Vittoria! Non vogliamo questa vittoria! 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 Non vogliamo questa vittoria! Non vogliamo questa vittoria! Sarebbe un po' di cittadina, ragazzi, abbiamo proprio i cazzi rossi da questa parte. Abbiamo proprio i cazzi rossi da questa parte, abbiamo proprio i cazzi rossi da questa parte, posto di un po' di cittadini, non si sente, si è nascosto, un po' di cittadini, non si sente, non si sente... Grazie a tutti. Grazie a tutti.